Il miglior attacco contro la peggior difesa del torneo, 18 punti separano queste due squadre, la capolista Legnago Salus e l'11ª in classifica Schiavon Sistemi San Paolo Padova, ma 90 minuti possono dire molto di più di semplici cifre, risultati e classifiche alla mano. Per cui, gentili telespettatori appassionati di calcio, il più cordiale ben ritrovato dallo stadio Mario Sandrini di Legnago da Emilio Ripari sugli schermi di Telearena Sport, pronto a commentare il recupero della 14ª giornata del girone d'andata del campionato di eccellenza Veneto Girone A. Quindi di fronte Legnago Salus, allenato da mister Roberto Maschi, e Schiavon Sistemi San Paolo, allenato da Pierluigi Stivanello. Andiamo a vedere subito le formazioni delle squadre. Legnago che attacca nel primo tempo da sinistra verso destra rispetto ai vostri teleschermi. Intanto partito il match agli ordini del signor Perer di Belluno, sui rinvii alti da Casotto, che per ora ha avuto la meglio. Ora fallo, andiamo a Gasparato che si muove da destra tagliando verso il centro, la palla di Diffuzio a cercare Trinchieri, sponda al centro, ancora Gasparato, la palla resta lì in affanno la difesa dello Schiavon, però buona stavolta la palla, difende palla il centravanti, ancora Dragovic, appoggia bene all'indietro per Pauletto, subito di prima, bellissima questa palla, a cercare Gasparato l'1 contro 1, punta l'uomo, lo salta ancora, palla dentro bassa. È pericolo qui per il Legnago, che ha costruito bene, rimessa in zona d'attacco per la formazione ospite, ancora basso. Vediamo se cercherà Lomazzi, così infatti Carminati lo bracca, Lomazzi se ne va però di fisico, palla dentro interessante, attenzione bassa, il numero del numero 10, Tono con la punta, e questa è un'occasione da segnalare. Intervento pericoloso ma giudicato regolare sul pallone da Perer di Belluno. Ancora Galato, dialoga stretto con Ballan, Galato sulla destra, un po' di spazio, ora l'appoggio per Lomazzi che elude bene l'intervento di Gasparato, va dentro, attenzione Lomazzi, ancora a sinistro e c'è il gol dello Schiavon Sistemi San Paolo. A cercare Dragovic che viene fermato, recupera però il possesso del pallone, l'appoggio per Diffuzio, dentro subito a cercare Trinchieri, stop di petto, prova ad andarsene con un lob, sbaglia il tentativo di sombrero. Tebaldi per Pauletto, ora appoggia all'indietro a cercare Lodi Rizzini, vediamo se alza un po' il ritmo la formazione di casa, Trinchieri di petto, Gasparato, prova il sinistro, attenzione non trattiene per un attimo Sartorello, Ongaraci, Gasparato, ora bello il corridoio a cercare Trinchieri, il destro di Trinchieri e palla fuori. Al 44esimo arriva finalmente la prima occasione importante per la squadra di casa, degna di questo nome, con la palla molto buona di Trinchieri, ora fuori gioco che è sembrato a noi clamoroso, Galato, e c'è il gol di Galato, ma sembra un fuorigioco davvero evidentissimo, infatti capannello di giocatori incredibile, c'è il gol di Galato, 2-0, e qui si fa veramente difficile. Davvero in apertura, come col Marano, è passato 1 minuto e mezzo. E gol di Galato. Posizione di chiaro fuorigioco secondo noi. Andrà a cercare presumibilmente Lomazzi, così infatti Lodi Rizzini e Tebaldi. Attenzione Lomazzi ancora davanti al portiere, appoggio dentro e Galato, e c'è il 3-0 di Galato. Non c'è proprio la giusta concentrazione anche in questa occasione. Schiavon che senza fare eccessiva fatica si trova in clamoroso vantaggio in quel di Legnago. Ora bella la palla di Trinchieri per AK, vediamo se prova a sfruttare le sue leve. Palla buona per Gasparato sul secondo palo, errore, e se si sbagliano però anche questi gol si può tranquillamente dimenticare la prospettiva di recuperare il match. Filippo Baldan, classe 90, ora calcio di punizione per il Legnago, vediamo se riusciranno ad addolcire un po' la pillola amarissima per il pubblico del Sandrini finora nel 3-0 di casa. Gasparato secondo palo, e questa è una grande risposta di Sartorello. Pauletto recupera palla, vediamo se va sul sinistro, invece rientra sul destro, appoggia per Tebaldi che tenta la palla morbida, a cercare Zampieri, stoppa invece che calciare e sbaglia, regalata la palla a Gasparato destro, e finalmente c'è il gol di Gasparato che ha un gesto di stizza. È giusto che sia lui a trovare il gol, l'uomo che se non altro ci ha provato di più.
fine in questo momento al match dopo quasi 95 minuti. Sorpresissima al Mario Sandrini di Legnago, lo Schiavon San Paolo Padova espugna il terreno della capolista col punteggio di 3-1, avanti 3-0 grazie alla rete iniziale di Lomazzi nel primo tempo. In apertura di ripresa immediato il raddoppio, anche se in evidente fuorigioco, di Galato. A metà ripresa ancora Galato su grandissima azione personale di Lomazzi. A nulla è servito il pur bel diagonale di Gasparato in chiusura di match. La vera sorpresa quindi di questa 14ª giornata recupero di eccellenza viene dal Sandrini di Legnago con, ripetiamo, la vittoria dello Schiavon San Paolo Padova per 3-1 sul Legnago Salus. Al prossimo appuntamento con il grande calcio di Telearena Sport.